Non andartene di Mario Luzzi Non andartene, non lasciare l'eclisse di te nella mia stanza. Chi ti cerca il sole non ha pietà della tua assenza, sole. Ti trova anche nei luoghi casuali dove sei passata, nei posti che hai lasciato e in quelli dove sei inavvertitamente andata, brucia ed equipara a nulla tutta quanta la tua fervida genna. Eppure è stata, è stata, nessuna ora sua è ramificata.